In fresche terre alte, disceso dalle nuvole, giù per una strada che affonda dentro una valle lontana, guidi senza fretta, il parabrezza solca la foresta che ondeggia luccicante e uno spesso fulgore meridiano s'acquatta nelle radure. Ecco venirti incontro i paesi delle segherie, nudi villaggi fatti di assi, uno spaccio, forse, forse un ponte più avanti e un torrentello di fianco, vivo di ghiaie.